Quasi una trilogia, dopo il derby dello Stretto, quello della favorita, va in scena quello tra Catania e Messina, il terzo in Serie A ai piedi dell'Etna. L'ultimo si è disputato al Massimino 41 anni fa, riedizione a forti tinte rosso-azzurre desiderose di cancellare lo smacco del 5-3 del Barbera. Il Messina, secondo in classifica, vuole continuare a toccare il cielo con un dito, ma senza anello. Per questo Farina lo fa sfilare da quello di Parisi come da regolamento. Il match comincia subito con un alto tasso di agonismo. I padroni di casa provano ad emulare il Barcellona di Rijkaard, come i tifosi locali vorrebbero, ma gli ospiti interrompono le trame sin dal terzo minuto, con mestiere, come quando Giuliano abbatte Mascara. È lo stesso numero 10, rosso-azzurro, che impegna Storari. Storari che ha costretto la deviazione in corner per evitare il primo pericolo serio della partita. Corona da una parte, Rigannò dall'altra, sono i due bomber rivali annunciati. E quello del Messina subisce il trattamento Caserta al quarto d'ora, giallo per il centrocampista catanese. Giordano perde un uomo importante, Alvarez, costretto ad uscire per uno strappo muscolare al suo posto, entra Floccheri al 20° minuto. Ma sono ancora i padroni di casa che cercano di sfondare centralmente. Mascara chiede un calcio di rigore e riceve invece un giallo per simulazione da Farina, per cui questo contatto è inesistente. Il risultato resta inchiodato fino al 32° sullo 0-0, quando il Messina manda in tilt il Catania su un calcio d'angolo. Ne approfitta Floccheri, che va in rete. Primo gol in campionato per lui. Viene abbracciato naturalmente dai tifosi, ma è gravissimo l'errore della difesa dei padroni di casa. Errore che comincia con Silvestri, che in pratica lascia libero Floccheri, poi si sdraia su Rigano, peraltro già marcato da Stovine. I due capolavori naturalmente ironici, si aggiunge anche il rinvio di Sottil sulla gamba di Zanchi, che si trasforma in assist per Floccheri, che ringrazia persino Biso per averlo tenuto in gioco. In tre giorni la difesa catanese da impenetrabile passa a colabrodo. C'è davvero qualcosa che non va, e lo si capisce anche 10 minuti dopo, quando la difesa catanese si dimentica su una punizione a due di Iliev, tutti tranne Pantanelli, che ci mette quantomeno un po' di grinta, grinta che evita i fischi dopo lo 0-1 del primo tempo, che si chiude qui. Feroce deve essere stata la strigliata di Marino verso i suoi gioielli, Spinesi, Corona e Mascara assenti ingiustificati, ed è proprio il fantasista dei padroni di casa che prova, almeno da fermo, a far risorgere il Catania. La sua punizione però c'entra in pieno, la traversa, sorpreso Storari, bella fiammata da parte del piccolo talento del Catania, che schiaccia gli ospiti in avvio di ripresa e va vicino al pareggio con la girata di Caserta. Il Messina completamente accerchiato sulle fasce, dove Corona, come nel primo tempo con il Palermo, comincia a seminare terrore. Al 13° vede Salve Mascara, che in girata batte Storari per l'1-1. Esultanza incontenibile per un altro gol. Un derby siciliano, Farina lo segue con gli occhi e poi estrae il rosso per doppia ammonizione. Punito lo striptease sotto la curva, doppio giallo. Bravo comunque il piccolo giocatore di classe a sorprendere Parisi e a battere Storari di testa in girata. Inferiorità numerica che esalta però gli uomini di Marino, che ribaltano il risultato 3 minuti dopo sulla punizione di Spinesi. Massimino che si infiamma, gol assegnato a Spinesi, a segno come Mascara anche lui in un altro derby siciliano, ma decisiva la deviazione di Rigano che inganna Storari. Per il Messina un doppio colpo durissimo, ma gli uomini di Giordano hanno davvero risorse inesauribili. Al 19° trovano addirittura il pareggio, Parisi fa partire un traversone, Rigano e Iliev non arpionano la palla, Cordova sì e batte il portiere catanese, riporta il match in parità 2-2. Primo gol in Serie A per il cileno, grandissima coordinazione ma grande conclusione di controbalzo, e nessuna colpa si può fare a Corona, l'uomo più vicino a Cordova, perché il suo compito non è naturalmente quello di marcare. Naturalmente Marino dovrà lavorare molto in fase difensiva. L'imprevedibilità sembra essere la prerogativa dei derby siciliani, visto che al 23° minuto scatta il secondo rosso del match, sempre per doppio giallo. Giuliano entra così su Corona, 2-2, 10 contro 10, partita che torna ad essere in perfetto equilibrio. Giordano si copre, quindi toglie Rigano, per la verità deludente, per inserire Zorò, ma riossigena comunque subito dopo l'attacco con l'ingresso di Arturo Di Napoli. Cambia anche Marino, fuori Corona, dentro Del Core, ma non succede più nulla. Il Messina infila il suo quarto risultato utile consecutivo, resta nelle zone nobili della classifica di Serie A. Il Catania soffre invece della sindrome da derby e dopo lo 0-0 contro l'Atalanta rimanda ancora l'appuntamento con la vittoria.